Non è vero, non è vero, non è vero che ha fatto questa cosa, non è vero che sta a fare questa cosa No, non è vero, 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 non è vero che ha fatto D'acqua, acqua, perché ha 28 secondi il cui proprietario di questa bicchia, insomma non ha ragione Però insomma, secondo me sto male La prossima volta ci provo o con l'italico o con il teutonico, una bella idea, ragazzi è una bella idea D'acqua, due suonate, ho aspettato 8 secondi, questo non è arrivato, ha tolto, perché le danze la c'è a doppia fine Per carità di Dio, però insomma, snouse, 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 è un po' strong Però una bella idea la voglio provare, la magica Mastro Lorenzi la voglio provare con l'italico Voglio vedere se gira qua l'italico, non è vero che sto male Questa è la vita, tutta la vita, è bella la ventina